Salve ragazzi e ben ritrovati in questo nuovissimo video. Siamo qua oggi su Assetto Corsa con questa macchina veramente bella che va abbastanza forte per appartenere alla seconda metà degli anni 80. Stiamo parlando della Porsche 911 Carrera Turbo 3002 di cilindrata 993, definita al tempo una furia, ma comunque anche adesso va veramente molto forte. Partiamo subito con la prova.
Ok ragazzi, siamo qua per vedere, più o meno per vedere una bella partenza. Togliamo tutti i controlli. Proprio bellissima. Spinge forte, 180. Quinta. 200. Poi più o meno si blocca a 200. Due 10, 2 11. Ops, ho sbagliato la marcia. Allora, ok, riproviamo a fare una partenza un pochino migliore. Meglio, vediamo se riusciamo a fare. Siamo arrivati 2:12 mi sembra. Quando si cambia la quinta poi perde un po', perde trazione più o meno, va un po' in modalità comfort. Sono anch'io che vado un po' a destra, un po' a sinistra. Andiamo anche, adesso prendiamo la frenata. A posto, beh, direi un buon risultato comunque per un'auto degli anni 80. Bene ragazzi, per questo video vi saluto, spero che questa Porsche vi sia piaciuta, vi faccio vedere anche un po' il fuori. Come sempre commentate, iscrivetevi, lasciate un bel pollice in su, linea su. Ah, andatevi a seguire su Instagram, mi raccomando, George Farmer. Ciao!